Occupan l'alto lago, densi vapori e piove, lontan, lontano move, per la nebbia profonda di miste voci un'onda, dolce, tranquilla e grave. Sol cupe acque deserte l'intento sguardo vede, continua, procede, s'appressa via via l'ignota melodia, dolce, tranquilla e grave. Ed ecco tra i vapori mostran lor punta bruna, escono ad una, ad una, qua e là s'affannan carche le picciolette barche della gente che canta. Vengono e vanno i remi, vengono e vanno i canti, tra cumuli fragranti del fien raccolto allora, si rizza sulla prora, capretta impaziente. Tornan dai solitari i campi dell'altro lido, gli agricoltori al fido, tetto a vecchi parenti, bamboli innocenti alla notturna pace. Così vi si conceda, fornita l'opera e pieni, i vostri dì sereni, i drizzar di messe carche, le picciolette barche, ai lidi del mistero. Vi attende un tetto fido, e coi vecchi parenti, coi bamboli innocenti, cui vi porranno appresso un salutar sommesso, poi del signor la pace.